Una notte di giugno, caddi come una lucciola sotto un grampino solitario, in una campagna d'olivi saraceni, affacciata agli orli d'un altipiano di argille azzurre sul mare africano. Per uno spavento che s'era preso a causa di questa grande moria, mia madre mi metteva al mondo prima del tempo previsto, in quella solitaria campagna lontana dove si era rifugiata. Un mio zio andava con un lanternino in mano per quella campagna in cerca d'una contadina che aiutasse mia madre a mettermi al mondo. Raccattata dalla campagna, la mia nascita fu segnata nei registri della piccola città situata sul colle. Confesso che di tutte queste cose non mi sono fatta ancora, né certo saprò farmi mai un'idea.